Sono bello allezato io sul volo! Accredizione radar! Oh dioooh! Oh dioooh! Partiamo da questo asfino Ma guarda questo ragà Ma che è bellissimo Bellissima, bellissima Questa zanente è una zionica per diooooo Ehihihihi E' quello che c'è chi fa un'altra uccisione io non l'ho fatta carletta l'ho fatta col coltello stupidi stupidi oh carletti li ho scopati tutti mi spiace oh oh come ho detto oh oh Non sopondo, non sopondo Qua chi è dietro Terra Dietro di me Una violerce bastardo Ne ha fatto uno Cosa succede? Cazzo minaccia a 3 C'è dietro Ehi Traga stop C'è dietro di me Tornare Guardare Tornare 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 Porco Cristo Il tutto Oh mio, quel contello raga Grandissimo Sì Boh, ma gli abbiamo tirato una scopata Gli abbiamo tirato questi poracci